Ciao da Heavy Metal Heaven. Oggi celebriamo i 30 anni dall'uscita di una vera pietra miliare di stoner rock e metal, tanto iconica quanto splendente a livello di valore intrinseco. Se si chiede a una persona qualunque di immaginare a livello musicale gli inizi degli anni 90, quasi sempre la prima risposta sarà il grunge. In effetti in quegli anni era proprio il genere nato a Seattle a dominare pubblico e classifiche, ma non era l'unico che stava vedendo un'esplosione. Senza andare a scomodare i generi lontani come il metal estremo, il death doom inglese o gli inizi del power tedesco, c'era anche chi partiva dagli stessi presupposti dei gruppi grunge per andare però in una direzione diversa, come facevano per esempio i Kiss. Le loro influenze iniziali sono ben ascoltabili in Wretch, esordio datato al 1991, che seppur valido è da molti considerato immaturo, visto anche come il genere della band si è evoluto poi. Al suo interno questa band da Palm Desert, California, suonava un mix imbastardito di punk, sonorità sabbatiane, metal classico e alternative della prima ora. Qualcosa che, come già detto, li accomunava a molti gruppi della scena di Seattle. Basti pensare alle influenze metal degli Alice in Chains o del debito che i Nirvana dichiaravano in prima persona verso i Black Sabbath e verso il punk. Ma il destino dei Kiss sarebbe stato diverso. Lo si poteva sentire già in Blues for the Red Sun di un anno dopo, in cui il loro suono si faceva più espanso. Tuttavia, lo stile del secondo album dei californiani era ancora pesante, doom a tratti, e con persino influenze nelle atmosfere del grunge allora in escalation. Per far sviluppare a piena maturità i semi piantati in Wretch e sbocciati solo in parte in Blues for the Red Sun, bisognava aspettare il terzo album, quello della vera consacrazione per i Kiss. Ufficialmente omonimo, ma conosciuto grazie alla copertina anche come Welcome to the Sky Valley, sanciva in via definitiva la nascita del cosiddetto desert rock e stabiliva stilemi che negli anni hanno influenzato migliaia di band stoner, rock o metal che fossero. Il merito è in piccola parte anche del cambio di etichetta. Dopo 2 album sotto piccole label, per questo terzo album i californiani optarono per una vera major come la Elektra Records, ma gran parte del merito è del gruppo stesso. Si sente che rispetto al precedente la band ha lavorato per mettere il proprio stile ancora più a punto. Ne risulta un suono più spoglio, scevro della depressione del grunge e anche di quasi tutti gli influssi doom passati. Espanso e polveroso è insomma la più classica incarnazione dello stoner rock, seppur non manchino appesantimenti metal. Appesantimenti che però riguardano solo le ritmiche di Josh Homme, peraltro spesso distanti, psichedeliche. A modo loro, di norma le atmosfere si mantengono rilassate. Qualcosa non da poco in controtendenza in un periodo in cui in molti generi musicali si rincorrevano feroce rabbia e oscurità. Il risultato è un suono non solo influente, come già detto, ma addirittura iconico, tanto che Kiss, a 30 anni esatti dall'uscita, non ha perso nulla in freschezza, anche a dispetto delle numerose imitazioni successive. Merito anche di una scrittura sopraffina e ispiratissima. Si sente che nei 2 anni dal predecessore i californiani hanno lavorato molto per mettere bene a fuoco le idee. Una verità che si sente in particolare nella prima delle 3 parti in cui il disco è diviso. Gardenia in apertura è già eloquente col suo suono da strada, ma non troppo incalzante, rilassato in qualche modo ma senza perdere il mordente, che la rendono già uno splendido esempio del suono dei Kiss. Se possibile fa ancora meglio Asteroid, progressione strumentale davvero da urlo, un susseguirsi di riff uno più bello dell'altro in una serie di saliscendi atmosferici e di potenza da urlo, che raggiungono l'apice nel testato finale. Ma Supa Scupa e Mighty Scoop non è da meno, col suo vago retrogusto alternative, un ritornello persino catchy e un finale che si protrae piacevolmente all'infinito. Rappresenta la perfetta chiusura di questo terzetto delle meraviglie. Non che le altre 2 parti siano da buttare però, anzi, anche al loro interno si possono trovare pezzi da urlo. Possiamo citare esempio la scatenata 100 Degrees, dinamica e bollente come il titolo suggerisce. Lo è anche Odyssey, altro brano da strada con qualche rimasuglio grunge che però vi si integra bene, come anche gli influssi sabbatiani. Non parliamo poi di Whitewater, picco del disco insieme alle prime 3. Al netto della ghost track Lick Me Do è un pezzo quasi epico nel suo incedere, ma lo è senza allontanarsi dallo stoner. Ha anzi molte influenze blues e psichedeliche che la arricchiscono, seppur la differenza la facciano ancora i riff di Home. Conan Trautman è invece l'unico pezzo davvero debole, per quanto sia molto buono in realtà. Per il resto però la scaletta mantiene l'asticella ben più alta, con quasi nulla di noioso e tantissima sostanza. Se a tutto questo aggiungiamo anche un suono sporco, polveroso ma in maniera voluta, studiata proprio per la musica dei californiani, non c'è molto altro da dire.
Fuse non è solo una pietra miliare nel suo genere, ma anche un capolavoro incredibile, inciso da una band in stato di grazia come non capita troppo spesso nella storia del rock e del metal. E quest'ultimo, più che la storicità, il motivo per cui, se ti piace lo stoner di qualsiasi tipo, non puoi esimerti dal possedere quest'album, che al di là dei gusti, ha un ascolto obiettivo e uno spettacolo. Perciò, se lo hai sottovalutato, questo 30° anniversario è l'occasione per rimediare. Se invece già ce l'hai, festeggia pure questa ricorrenza con noi. Voto di Heavy Metal Heaven 98 su 100. La nostra settimana finisce così. Che ne pensi di questa pietra miliare dello stoner? Dicelo nei commenti, a mettere like e a condividere. Ti invitiamo inoltre a iscriverti al nostro canale ed attivare la campanella degli avvisi per rimanere sempre al passo con i video che escono ogni pochi giorni. Infine siamo anche su Facebook, Instagram e Pinterest. Trovi il link in descrizione. Ci vediamo la prossima volta!